Ragazzi siamo arrivati a destinazione, stiamo aspettando Giampiero perché abbiamo deciso di fare uno scherzo, anzi una sorpresa a Murri Però non posso spoilerare, non posso mettere story perché sennò lui le vedrebbe e quando voi le vedrete sarà già successo Quindi vi metto gli orari e poi vedremo Ragazzi siamo venuti a fare colazione insieme a Giampiero, ci siamo presi un po' di roba La sciuscia leggerino oggi, guardate che ste magna sul grasso Però perché devo prendere energia Di prendere gli zuccheri per sopportare per la situazione di più tardi Speriamo ragazzi che ci riusciamo, ci riusciamo Sorpresa a Murri Oh mio dio, guardate dove sono, sto per entrare dentro la stanza di Giampiero Ammazza quanto è grossa, dal video non sembra Tutti dicono che sembra molto più piccola le video No, è più grossa Ci sta I porno? I porno ora ci Allora ragazzi, dalla stanza di Giampiero tra un po' ci sposteremo in un luogo X dove Dove? Dove faremo cose scondite Dove faremo la sorpresa a Murri che però voi non vedrete in questo momento perché ci sarà direttamente il video Che non so quando uscirà ma ci sarà Oh compa, sei comodo? Comodo? Oggi autista, pure messo dietro Autista se non so Guarda che c'ho Ma che minchia sotto è quasi Eh no perché mi metto gli occhiali così Eh sì Ma quanto sei storto cazzo Comunque, ciao McChosha, che ci fai qua? Grazie, è successo Lì c'è Murri È successo solo perché io sono venuto E qui c'è McChosha Io lo riconosciamo Basta fai te Datevi un bacio Oh San Baudia San Baudia San Baudia No, smettiamo C'è il pane italiano Pane italiano No, la mia sensazione No, la mia sensazione Oh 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 Ma chi la è re Ma dimmi che ci sei Oh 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 Ma che fa lei Io senza chi la è re E sua drammagica Con chi la è re Sempre tutto Oh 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 Ma chi la è re E dimmi che ci sei Oh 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 Ma chi la è re Uè picciotti Eccoci in qui Finalmente sono tornata nella mia Terra madre Ho ripreso subito il mio dialetto Stiamo andando Viedi piedi per Cefalù Sembri più salutandone Però una frase la so dire bene Non ti vido biu biu Non ti vido bello bello Lo senti solo giampi dai Non ti vido bello bello Ah bello Non ti vido bello bello Quando hai capito niente Ciao ragazzi Iscrivetevi al mio canale Ha bisogno di iscritti Ma che spam In live in live Senza l'altro Ragazzi purtroppo è già ora di tornare Già Però è stata una bella giornata Quindi anche il champion che mi chiu ha E' patia Quindi Minchia patia E vabbè Ciao a tutti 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 Ciao a tutti